C'è questo qui, della Lidl, della marca Gelatelli. E' fantastico, non so quando vedete questo video, se l'ho fatta vedere già passata per voi, però, cioè, è buonissimo, lamponi puri, cioè proprio il gusto, non è chimico per niente, è buonissimo. Sono due ore e trenta, cioè sono quattro o sei, comunque ho trovato soltanto due confezioni di questa e una di quelle al caramello. Già il primo giorno sono andata a uno, faccio già piazza pulita la mattina perché sono andata il pomeriggio. E hanno fatto bene, se vuoi, però li trovate ancora, prendeteli. Qui non, prendete il telefono, ma ecco qui, forse sì, è proprio rosa e qui c'è tutto il lampone. Guardate che però non toglie le scuole. Margarita è chiarificata, che cazzo vuol dire? Prendete quella col crudo, che buona. Buscolotto. Quella col crudo? No, buscolotto. Ma non è come è venuta in pizzeria, ragazzi? Sono fatto mettere fuori, ecco qui, ragazzi. Ma come è fatto? Buon appetito, ragazzi. Buon appetito. Ragazzi, vi faccio vedere come faccio il lavaggio mensilmente della lavatrice. Non servono prodotti anti-calcare perché non servono a nulla. Con un cucchiaio lo andate a mettere proprio nella guarnizione, così. Buon appetito, un pochettino dentro. Ok. Si permette un po' di limone che io ho già tagliato. Ressanto lo buttate dentro. Lo stesso con l'altra metà. Poi, chiudete qui. Prima pulite tutta la vaschetta e poi nella vaschetta mettete il bicarbonato e aceto. Vi faccio vedere. La lavare gli scomparti delle vaschette. Non si mette il bicarbonato. Poi la avviate a cotone. Si, dura un po' però ci vuole questo. Poi, vedete l'oggetto. La lavare gli scomparti delle vaschette. La lavare i vestiti. Poi, capite? La pirata, la stava andando a lavare i vestiti. non so se notate ma l'acqua sta iniziando a sporcarsi terribilmente questa è tutta la schioma che sta facendo, poi se mi ricordo di farci vedere il risultato finale ecco il risultato finale, qui brillo tutto ecco il crotto è sospetto, c'è vento tanti auguri a Gwendi, tanti auguri a te, tanti auguri a Gwendi, tanti auguri a Gwendi tanti auguri a Gwendi, tanti auguri a Gwendi